La notte del 9 febbraio 2004, 21 immigrati clandestini di origine cinese muoiono affogati al largo di Morecambe Bay, Gran Bretagna. Presi alla sprovvista dalla marea mentre raccolgono frutti di mare per i ristoranti di lusso sulla costa. Guadagnano una sterlina a notte. I loro nomi restano sconosciuti. Nessuno reclama i corpi. Sollo, sulla sedia, spare rivolte al mare, sognare vite passate, sognare vite di un tempo, sognare vite future. Camminare per ore e ore, come al solito, dalla strada di Cagliari, la città bianca di Sergio Azzemi, respirare l'asfalto. Ma che ne sa lui? Viene dalla fabbrica, oratorio cattolico e TV. Come avete fatto a restare zitti per 20 anni? Matteotti, Gramsci, fascismo e 1000 inganni. Traversée, de nuit tant aimée, si souvent, depuis l'enfance. Traversée, nuit rêvée, désirée. Traversée par l'espoir d'un ailleurs, d'un autre côté de la mer, où le sirocco nous réclame notre dû, nous rappelle à l'ordre, nous maintient dans la ligne. Tu as pris, mon ami traversé, un goût amer. Ton visage a le sien. L'enfant qui dort sur le sol n'est plus le tien, ce n'est plus moi, à l'autre bout du couloir. Traversé par une réalité brute, sans artifice, cette nuit. La vita di un uomo, la vita di una donna è leggera. La trovi in silenzio, la trovi annegata. Nel più svenduto dei giorni e va a picco come sasso gettato, come miseria. Di notte a febbraio.